C'è l'ultima arma in gioco Elimina gli avversari e ottieni la vittoria La tua squadra è stata eliminata Sei l'ultima speranza La tua squadra è in svantaggio La tua squadra è stata eliminata Andrà meglio la prossima volta Ultimo guardiano, rianima i tuoi compagni La tua squadra è in svantaggio La tua squadra è stata eliminata Ultimo guardiano Munizioni pesanti in arrivo Munizioni pesanti disponibili Eliminati Che peccato Sei l'ultima arma in gioco Punto decisivo Hanno quasi vinto La tua squadra è stata eliminata